Buongiorno Buongiorno, buongiorno Francesco Tu sei mia madre Noi abbiamo portato la malietta campione del mondo per lei E' stato dedicato per Alba Francesco Grazie mille Grazie mille Buongiorno Buongiorno La bicicletta che abbiamo fatto per lei La bicicletta che abbiamo fatto per lei Dedicata a Francesco Grazie mille Papa Francesco Siamo resti tutti a Barbarigo di Padova Vogliamo fare l'olaggio di questa figola